Benvenuti, in questo nuovo video cominceremo a utilizzare il nostro modulo SIM 800. Vedremo come controllare lo stato della rete telefonica o verificare il livello del segnale GSM, come gestire la ricezione di chiamate telefoniche in entrata o come inviare o ricevere messaggi SMS. Vi ricordo che gli schemi dei circuiti che utilizzeremo, gli sketch che caricheremo su Arduino per fare le prove o definitivi, sono tutti raggiungibili attraverso i link che trovate qui sotto nella descrizione del video. Per fare le prove con il nostro modulo SIM 800 ci riferiamo al circuito che abbiamo già visto nel video precedente. Abbiamo una linea in continua 12 volt che va da una parte ad alimentare la VIN del nostro Arduino e dall'altra va ad alimentare un buck converter, dal quale esce una tensione a 4 volt, il buck converter genera fino a 3 ampere di corrente e questa alimentazione viene portata attraverso un cavo ad ampia sezione al nostro SIM 800. C'è una linea di massa a cui sono collegati il buck converter e il SIM 800, è collegato Arduino e alla linea di massa portiamo anche il DTR dello stesso SIM 800 in modo da abilitarlo a trasmettere sulla linea seriale non appena ha a disposizione dei dati. Per quanto riguarda il seriale, vediamo che il TX del SIM 800 viene direttamente collegato attraverso quel cavo verde, direttamente collegato al pin 2 di Arduino. Perché abbiamo detto c'è una tensione, il segnale alto è a 2,4 volt e è sufficiente per Arduino per riconoscerlo come appunto livello di segnale alto. Invece il TX di Arduino che esce invece a 5 volt, per poter andare all'RX del SIM 800 deve essere portato a un partitore resistivo. Abbassiamo la tensione a 2,5 e andiamo a portare il segnale al SIM 800. È già tutto collegato al circuito, vediamo lo sketch per gestire la comunicazione. Lo sketch è molto semplice e con esso Arduino farà semplicemente da ponte fra le due linee seriali, quella che viene dal PC e quella che va verso il SIM 800. Tutto quanto riceve da PC viene inviato al SIM 800 e viceversa tutto quanto i messaggi che vengono ricevuti dal SIM 800 vengono indirizzati sulla porta USB per mostrarli a video sul nostro PC. In sostanza quindi useremo semplicemente la libreria Software Serial per poter aprire un'istanza sui pin 2 e 3 che sono quelli dove è collegata la linea seriale per il SIM 800. Il setup è molto semplice, semplicemente apre la seriale sulla porta USB ed apre la seriale sui pin 2 e 3. Anche il loop è altrettanto semplice e sostanzialmente rimane in attesa di stringhe che arrivino sulla porta USB e li rimanda sulla porta verso il SIM 800 e viceversa. Rimane in attesa di messaggi di stringhe che arrivino dalla porta del SIM 800 rimandandole sul cavo USB in modo da poterli verificare sul nostro PC. In effetti fa qualche intervento nel frattempo, il primo dei quali è mostrare una freccia verso destra prima di mandare sulla porta seriale i comandi inviati dal PC e anticipare invece con una freccia a sinistra tutto quanto che arriva dal SIM 800. In questo modo potremmo distinguere molto chiaramente quali sono i messaggi, le stringhe che mandiamo noi al SIM 800 e quali sono le stringhe che arrivano da esso. C'è anche un altro tipo di intervento che è costituito questa function, replace my number, che c'è sia sulle stringhe inviate verso SIM 800 che quelle ricevute da esso, dove semplicemente sostituisco il mio numero di telefono con la stringa 11223344. In questo modo già Arduino nasconderà il mio numero di telefono e non avrò bisogno di nascondere parti di video, tagliarle e potrete vedere direttamente quali sono i messaggi che viaggiano tra i due componenti, dal PC e da SIM 800.
Un ultimo punto, un ultimo intervento che viene fatto da questo sketch è qui sostanzialmente, e lo vedremo, ci servirà quando invieremo dei messaggi SMS attraverso SIM 800. Questo perché il comando di invio SMS chiede che la comunicazione chiuda con un CTRL Z, cioè un char 26. Questo carattere non potremmo digitarlo noi da tastiera perché verrebbe filtrato dal gestore della porta seriale di Arduino, e quindi sostanzialmente Arduino lo sketch non lo riceverebbe mai e quindi non potrebbe mandarlo allo stesso modo verso il SIM 800. Cosa facciamo? Scegliamo quindi un carattere, in questo caso ho scelto $, e quando Arduino riceverà il carattere $, tra le stringhe che vengono digitate e inviate sulla porta USB, sul cavo USB, lo sostituirà con char 26. Quando dovremmo mandare un CTRL Z a SIM 800, semplicemente manderemo un carattere $, e verrà rimpiazzato da Arduino. Abbiamo visto, prima di iniziare, vediamo ancora alcuni dettagli che ci serviranno per definire anche quali sono i comandi iniziali che dobbiamo utilizzare per controllare la comunicazione col SIM 800. Avrete forse notato che le due porte, sia verso l'USB che verso il SIM 800, sono state aperte a 9006. Vediamo un attimo cosa dice a questo proposito la documentazione. Questo manuale, l'hardware design, che ho scaricato al portale SIM 800, descrive le componenti hardware, tutte le caratteristiche del nostro modulo. Alla parte relativa alla descrizione della porta seriale descrive quali sono i baud rate che gestisce nella comunicazione seriale SIM 800, e naturalmente c'è 9006, ma si vede che la configurazione di default è in autobaud, cioè sostanzialmente SIM 800 determina automaticamente la velocità con cui trasmette il DTR analizzando i dati che viaggiano sulla seriale. Per fare questo Synchron suggerisce, anzi raccomanda, di iniziare la comunicazione all'accensione inviando alcuni comandi AT finché SIM 800 risponderà OK, che è il messaggio che dimostrerà che si è adattato alla velocità del DTR, cioè del nostro Arduino. Proviamo dunque a fare questo con la nostra porta seriale. Inviamo un comando AT. Vediamo che SIM 800 ha già risposto OK, vuol dire che ha già identificato la velocità della linea, si è adattato ad essa e appunto ci ha risposto OK per confermare il tutto. Vediamo anche che OK è preceduto dalla stringa AT, cioè il nostro SIM 800 procede alla risposta del comando che diamo, sempre la copia del messaggio che ha già ricevuto. Questa è una funzionalità, viene chiamata echo, e anche questa è una funzione attiva per default nella configurazione default del SIM 800, e noi la disabiliteremo perché impegna inutilmente la linea seriale. Viene disabilitata con il comando AT e 0. Abbiamo inviato AT e 0, otteniamo l'eco perché questo avviene prima dell'esecuzione del comando, e la risposta OK. A questo punto, inviando AT, vediamo che otteniamo la risposta senza la copia del comando. Mandato il comando di prima, vedete che ottengo la risposta senza la copia del comando, e quindi io risparmio dati sulla comunicazione seriale e possibilità di errore. Quindi abbiamo a questo punto SIM 800 che è connesso, comunica sulla linea seriale, abbiamo adattato la seriale per comunicare al meglio. Proviamo a vedere se c'è la linea telefonica. Per questo ci sono dei comandi appositi relativi in un altro manuale, che è la serie comandi AT, e tra questi c'è il comando creg. Proviamo a cercare, mi pare, eccolo qua, creg,
Ingrandiamo un po' e vediamo che al messaggio CREG otteniamo la risposta, alcuni parametri di cui uno, il secondo in particolare, il secondo parametro della risposta, ci mostra se siamo agganciati o meno alla linea seriale. Abbiamo 0, chiudiamo la ricerca, abbiamo 0 se non siamo collegati alla linea seriale, alla linea GSM, 1 se siamo registrati e siamo sulla rete del nostro operatore telefonico, 2 se c'è la registrazione in corso, stiamo collegandoci, 3 se ci è stata rifiutata perché sono terminati i fondi che avevamo sulla nostra SIM card, 4 se la risposta è sconosciuta, c'è qualche tipo di problema, e 5 se siamo registrati sulla rete ma siamo in roaming su un altro operatore. Proviamo il nostro modulo, puliamo un attimo e facciamo at più creg punto di domanda e vediamo che la risposta è 1, ricordate il secondo parametro, 1, quindi ci conferma che siamo registrati e siamo sulla rete del nostro operatore telefonico. Abbiamo a disposizione un altro comando che è CSQ, il quale ci dice invece qual è la qualità del segnale telefonico che abbiamo a disposizione. La risposta è al comando AT più CSQ è un valore numerico che va da 0 a 31 e più è alto il valore che ci viene risposto, maggiore è il livello del segnale telefonico a disposizione. 99 se c'è qualche tipo di problema. Proviamo a vedere AT più CSQ e vediamo che la risposta è 14, cioè più o meno a metà tra 0 e 31. Abbiamo, diciamo così, 3 tacche. A questo punto quindi con questi 4 comandi noi possiamo avviare il setup della nostra comunicazione con il SIM 800. Inizieremo con una serie di comandi attivi fino a che non otterremo un ok a conferma che SIM 800 è disponibile e è regolarmente adattato al nostro baud rate sulla seriale. Manderemo un comando AT 0 per disabilitare la funzione di eco e poi daremo un comando a tcreg per ottenere la conferma che siamo collegati alla rete telefonica e un comando a t più csq per verificare la qualità della stessa. Vediamo ora che abbiamo tutto sotto controllo, sappiamo che la rete c'è, il SIM 800 è attivo, la rete c'è e la qualità è buona, possiamo cominciare a comunicare. Proviamo a ricevere una telefonata. Vediamo che ad ogni squillo, diciamo così, SIM 800 manda un messaggio di ring sulla seriale. Potremmo quindi sapere che stiamo ricevendo una chiamata. È però disponibile un comando che è at più clip uguale a 1 che attiva la comunicazione del numero del chiamante. Proviamo ora a fare una telefonata a SIM 800. Vediamo che ad ogni stringa ring è seguita da un messaggio più clip che contiene il numero di telefono del chiamante ed altri parametri che analizzeremo in seguito. Per ora quello che è interessante è che durante la chiamata riceviamo un messaggio che comunica il numero di telefono del chiamante, quindi durante la chiamata potremo verificare se il numero di telefono è tra quelli autorizzati, aprire il cancello o non aprire il cancello di conseguenza. Chiudiamo la telefonata con ATH. Quindi
Per gestire le telefonate abbiamo 3 comandi. Manterremo una T più clip uguale a 1, anche questo in setup, per abilitare la comunicazione numero chiamante. Controlleremo poi, rimarremo in attesa sulla seriale per verificare quando arriverà un messaggio più clip, significa che stiamo ricevendo una chiamata telefonica e in particolare potremo vedere anche il numero del chiamante e agire di conseguenza. Con ATH potremo chiudere la telefonata che sta arrivando senza rispondere, quindi senza impegnare, come dire, la linea telefonica e fare così, pagare uno scatto al chiamante. Vediamo invece come gestire i messaggi SMS. Ripuliamo l'output. Iniziamo con un comando che configura Simoto 100 per trasmettere sulla seriale i messaggi SMS in formato testo, più facilmente comprensibili. Il comando è AT più CMGF uguale a 1. Fatto questo, proviamo a vedere cosa succede al momento della ricezione telefonata di un SMS. Vedete che alla ricezione di un SMS Simoto 100 invia sulla seriale un messaggio CMTI che comunica appunto la ricezione di un SMS sulla SIM card, sulla memoria della SIM card, e ha attribuito a questo messaggio un indice, l'indice numero 1. Infatti se inviassimo un altro messaggio, riceviamo un'altra comunicazione di aver ricevuto un SMS memorizzato sulla SIM card, a questo punto con l'indice numero 2. Questo indice è quello che ci permette di rilevare il messaggio e leggerlo e agire di conseguenza. Infatti c'è il comando per leggerlo è CMGR, quindi AT più CMGR seguito dal numero attribuito al messaggio. Vediamo 1. Mandando AT più CMGR uguale a 1 otteniamo una comunicazione che il messaggio era ancora non letto, non è mai stato letto in precedenza, è stato via il numero di telefono del mittente, data e ora della ricezione del messaggio e il dettaglio del messaggio. Se io provo a rileggere lo stesso messaggio con lo stesso comando, vedete che ottengo la stessa risposta con la sola modifica che indica che il messaggio è già stato letto in precedenza. Il messaggio cambia da rec unread a rec read. Se io provo a leggere il messaggio numero 2, vedete ottengo un unread, non è mai stato letto in precedenza, ancora numero di telefono, data e ora e testo del messaggio. Quindi io ricevo il mio messaggio, lo leggo, anche qui agisco di conseguenza, però in questo caso il messaggio è memorizzato sulla scheda del telefono e devo cancellarlo con un comando specifico. Questo è CMGD, quindi do un comando AT più CMGD uguale seguito dall'indice del messaggio 1 e ottengo la cancellazione del messaggio sulla SIM card. Infatti se do una T GMGR uguale a 1 vedete che non ottengo niente come risposta, mentre se do AT più GMGR uguale a 2 ottengo ancora il secondo messaggio. Quindi cancello, cosa faccio? Allora ricevo un messaggio, lo leggo e lo cancello dalla memoria. Esiste anche un messaggio che è AT più CMGDA seguito da del all, scusatemi, in maiuscolo. Questo messaggio causa la cancellazione sulla SIM card di tutti i messaggi memorizzati e quindi la completa pulizia della SIM card. Lo utilizzeremo anche questo in fase di setup per accertarci di partire con una SIM card libera. Rimane l'ultimo comando, che è quello per gestire invece l'invio di un SMS. Il messaggio
è AT più CMGS, AT più CMGS uguale, eseguito dal numero del telefono chiamato tra doppi apici, quindi doppi apici più 39 11223344, invio. SIM800 si mette in una condizione diversa a questo punto, manda un messaggio maggiore ad indicare che adesso sta aspettando di ricevere il testo del messaggio. Tutto quanto digitiamo ora farà parte del nostro messaggio. Riga 1 del messaggio, mettiamolo in minuscolo, riga 2, riga 3, e prosegue in questo modo fino a quando non daremo un CTRL Z. Come abbiamo detto all'inizio, il CTRL Z non può essere inviato, non possiamo digitare CTRL Z qui perché verrebbe filtrato dalla logica di Arduino, ma l'abbiamo sostituito con un carattere $. Questo vale su questo script. Da Arduino bisogna mandare CTRL Z. Mando un carattere $, SIM800 chiude il messaggio, fa l'invio, dopo qualche attimo ci conferma di essere riuscito a inviarlo con un messaggio di OK, e si vede che allo stesso modo sul nostro telefono abbiamo ricevuto il messaggio riga 1 il messaggio, riga 2, riga 3. Ricapitoliamo un attimo quindi i messaggi e i comandi per la gestione di SMS. A tipo GMGF lo metteremo in setup per abilitare i comandi i messaggi in formato testo. Più CMT sarà la stringa che ci manda SIM800 alla ricezione un nuovo SMS, è seguito dall'indice di memoria che contiene la posizione in memoria dello stesso messaggio, e utilizzeremo questa posizione per gestire poi il messaggio con AT+CMGR per leggerlo ed agire di conseguenza, AT+CMGD per la cancellazione. Esiste un AT+CMGDA che ci permette di cancellare tutti i messaggi in memoria, userò anche questo in fase di setup, e poi AT+CMGS invece è il comando per inviare un SMS ad un numero di telefono. Ricordarsi che si chiude con un CTRL Z. Questi sono tutti i comandi che ci servono per la gestione della comunicazione GSM, quindi per la gestione dei messaggi SMS e la gestione delle chiamate telefoniche. Una serie di comandi setup per verificare la disponibilità del SIM800 e impostarne correttamente la configurazione, un paio di comandi per verificare che utilizzeremo in fase di setup, ma ripeteremo periodicamente durante l'attività del nostro apricancello per verificare la disponibilità della rete telefonica e la qualità della linea. Le notifiche che invece ci comunica il SIM800 a fronte alla ricezione di chiamate telefoniche o di SMS. Un comando specifico per chiudere la chiamata telefonica dopo che l'abbiamo ricevuta e gestita, mentre per la gestione dell'SMS ci vuole qualche comando in più. Un comando per leggerne il contenuto, un comando per cancellarlo, oltre al comando per cancellarli tutti che useremo in fase di setup, e un comando nel caso in cui quando vorremmo inviare un SMS. Ricordiamoci che il numero di telefono deve essere racchiuso tra doppi apici e che il messaggio deve terminare con un CHR26, un CTRL Z. Nel prossimo video vedremo funzioni un po' più evolute del SIM800, come accedere alla rete GPRS, quindi ad internet e ai suoi servizi, come sfruttare la possibilità di avere un orologio interno allo stesso SIM800 e come sfruttare anche la possibilità che offre SIM800 di gestire una rubrica telefonica sulla stessa SIM card. Ci vediamo quindi al prossimo video.